Fumò, che sei stata tu, rindava sta vita C'è permesso? C'è permesso? Scusate, voi siete il Bidello? Prego, sì, lei chiede Siete il Bidello? Io sono il Bidello, lei chiede Io sono il padre di Monello, se voi siete il Bidello Ah, voi siete Mico, Mico, il padre del piccolino, il Monello Torribili, intelligenti, intelligenti Cosa volevate sapere? Dico, che state facendo voi cari? Ah, io da un anno che scopo Ah, un anno che vi chiesto voi posto? Sì, sì, sì Bravo, scopate bene Io scopo il miglior Bidello di tutta la Calabria Sì, e noi salutiamo a tutti i Bidelli della Calabria Tutti i miei colleghi Sì, i tuoi colleghi Dicevate, volevate sapere per il vostro figlio Per il mio figlio, Monello Ma so che sta andando bene Però è disgraziato, capito? Non sa c'è quale materia, faccio buono In italiano, nix In matematica, nix Dobbiamo parlare con la maestra La maestra La maestra Però io faccio che mi mandava un biglietto a casa La maestra mi disse Mi vengo qua che non vuole parlare, capito? Sì, sì, sì Ve la vado a chiamare? No, no, no Io voglio parlare prima con voi, sapete? Con voi c'è una certa competenza La maestra, io non ho le scuole No, ma è brava, è buona, è buona È buona, è buona A posto non studia figlio, ma allora Perché è buona maestra No, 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 no No, no, buona nel senso buona Sì, sì Buona, si vuole, buona Una buona persona Una buona persona Una brava maestra Brava, brava E sape pure l'inglese Sì, lei con le lingue Sape fare tutto Sape fare tutto Nel senso che parla diverse lingue Eh, così Spagnolo, inglese, francese Un marocchino puro Abdullà, abduccà Ma chi c'è nel marocchino? Eh, si parla tutte le lingue Parla le lingue Però figlio, ma Mi disse che è torribile Però intelligente Mi disse papà, papà Sai, ancora non sa A un domicimento l'accento Dice, giumento o non giumento Ciugento e poi ciugaccio E lui che ha fatto? Ci sei, lo sai che ti dico, figlio? Metticelo E l'ha messo Ma sì, ha preso dal padre